Ciao a tutti grazie e benvenuti e bentornati in un nuovissimo video della vita sull'isola Nello scorso video è successo qualcosa di incredibile Abbiamo sconfitto i villager con la loro nave e abbiamo salvato Ika Ika e Nico con sto cavolo Di disco musicale nello zaino mi ha rotto le palle Ma perché siamo felici la festa abbiamo finalmente sconfitti i pirati E abbiamo lasciato le parche mezzanumare Vabbè abbiamo questa Puoi togliere la musica per favore? Hai ragione hai ragione scusami Dobbiamo andare a parlare subito con Ika Ika Perché ha un punto di crema in testa Ika Ika un punto di crema in testa parliamo con Ika Ika Grazie per avermi salvato Quando tornerete domani vi darò un regalo speciale Interessante un regalo Se cosa io lo so cos'è il regalo Se me lo dice Aspetta via Devo parlare con Ludovica Ma sei voluto Ma sei voluto Ma sei voluto Qual è il regalo? Sono soldi Non mi ha detto Cosa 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 c'è Non lo puoi sapere Comunque sta qua non si schiederà mai lo sai Perché? Perché non è sulla sabbia E qui da troppo tempo E l'altra si è schiusa? L'altra si è schiusa in effetti Ah eccola qua dove è l'altra Aspetta allora Abbiamo quella che è Malisarus No dov'è Sì quella Malisarus Questa è te lo scrivo Questa invece Arianna grande giusto? Taperry No che ti perry Ah no che taperry All'altro esatto Sì sì Perfetto quindi Allora Dove parla anche con Giovanni Ciao Giovanni Siete stati davvero bravi Però non montatevi la testa Le sfide non finiscono qui Nico ci siamo andato la testa per caso? No in realtà aspetta se vuoi Basta Basta Per favore Già c'è un gatto in tutto il mondo Che mi sta guardando Anche te con la musica no Per favore Lei ha notato? Cosa? La tua fatina? No La tua fatina? Ha un punto di camminire in testa Oh se non mi dai semi nuovi Ah vediamo con lei Innanzitutto No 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 Mi farsi andato i semi nuovi No esatto sono inutili Una volta ci ho parlato Fagli così di ferro Hai per i problemi mi sa No Ho una missione molto pericolosa per voi Però se riuscite a completarla Avrete dei nuovi semini E non solo Facciamola Verso sud est Si trova una foresta perduta Nella quale ci sono mostri E pericoli da ogni dove Là troverete semini Ma anche qualcosa di molto più prezioso Ma questa chi è? Eeeh Malisauce Ma no era la Malisauce E qua Malisauce Ha superato il ponte Ma è invece il ponte per casa Quando è che lo costruiamo? Appena abbiamo il legno Abbiamo usato tutto per ricaica Abbiamo ingrandito E abbiamo un problema Quale? Non abbiamo una barca Allora Adesso faccio così Ok io vado là Prendo una barca Torno da te Ti riporto là Prendi l'altra barca E Ma così abbandoniamo la tartarugali No Poi faremo il terzo viaggio Lo riprendiamo ancora Ok forse ho capito Ma allora è un po' Eh vabbè Puoi finire qua dai cake Che è più corto viaggio Per favore grazie Certo adesso io do anche Una spumuta di cocco All'udove Stavo per chiedere in mare Incredibile come sei stupido Forza andiamo Ok perfetto Adesso prendi L'altra barca Perché vabbè Va bene anche questa Riporta Non è mai lì Vabbè ma sono tutti uguali È te lo Swift Lasciala qua Lascia No qua Insieme alla sua sorellina Guardale Ok va bene Che carine Da quando te lo Swift Era una grande son sorelle Sali Sali Forza Dobbiamo andare Ma la barca che c'era in mezzo Eh siamo tutti la parente alla forse Ah ok chiaro Chiaro Aspetta però Intratteniamoci Aspetta che c'è un gatto Tutto scrivere che vorrei scendere Aspetta un secondo Eccolo qua che passa Un attimo Perché ancora musica È diversa questa Nel nuove Non mi interessa Sono da comprare da Ludovica Ludovica vende cibo Non vende Ma no Le ascolta anche l'indie Non mi interessa Dico ci sono gli scheletri Di pesce Eh Dobbè evitiamoli per favore Mi fanno paura Mi pensa a Franco 126 Che cavolo è Franco 126 Tutto di Non è letteralmente Non è stato di qua Un altro delfino Un altro delfino Tanti delfini Sono sedelfini Eccolo Cos'è Non è una foresta però Quello Mi sembra la foresta Dico in effetti Neanche a me Ma ci andiamo? No Io voglio andarci invece Io no Faccio No Ci siamo tutti insieme Ma c'è una scala Ma no no Non è bedrock Io non so se riesco a scendere Scegliamo? Piano piano Dico così Vedo della gravel Così facendo Volevo fare una cosa Ma sei Ok Incombrante Io Incombrante Nico vedo qualcosa di Ci sono degli alberi Oh Dove Nico Di che tipo Emma È le farlands Ma che cavolo Dico perché tutto buio Adesso Hai per caso Una torcia No Aspetta forse Si ne ho zaino Tu hai qualcosa Invece per illuminare Io ho un'idea Aspetta perché non mi ricordo Dove Un attimo Un attimo Ho questa All the land road Allora stammi lontano Sono pericoloso No Dicono più usare l'acqua Ti ricordo No lo so ma infatti Non la voglio usare Voglio prendere Perché c'è una scala Aspetta un attimo Adesso prendiamo Della luce Ma perché la luce Andiamo Qua la luce E pazzo Attento Alla mia luce più bella Io ho due luci qua Guardo due palli in mano In questo momento Due palli di luce Vada qua Non mi piacciono tanto Quelle luci Ma se vado Tu sei pazzo Io scendico C'è uno spawner Mi piacciono le scimmie Dove Aspetta Enrico C'è un problema Non ho Si ce l'ho Ce l'ho No ce l'ho Il piccone Perfetto Ma quello spawner Di maialini Di maialini Chi sono innocenti No Cos'è Cos'è È un'entità Indefinita No Dico Oh santo il signore Non è un maialino Non so come spiegarti Cosa sto vedendo È una testa lunga Cos'è sta roba È molto Flessibile Robi lo spawner Ah è vero Che ci sono Gli spawner Ok l'ucinato Mi ha dato un pezzo di lana Ok Dico Che bisogna festeggiare Perché doveva festeggiare Basta la musica Dove sei Oh ma ce la fai a scendere Sì con calma Vedo la musica Dico cos'è Sto posto Una foresta Ma che cavolo Ma i miei semi promessi Eh dobbiamo Trovarli a qualche parte Non so dove sia No sinceramente Dico io non vedo Letteralmente niente Come facciamo Addentrarsi in questa foresta magica Scusa Non c'è l'acqua Un limone Se lo vedi Limone È un Zombie Dallo Zombie d'oro È un limone Si chiama Facciamo qua Passare il ponte Già che non vedo niente Con le mie Android Oh Io vedo Vi da che te Abbiamo 60 secondi Come state secondi Abbiamo il tempo Dobbiamo Ok andiamo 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 Però non so dove andare Dico questo Non lo so Segui il destino Lì c'è una struttura C'è un castello C'è un castello Che cavolo è sta roba Dico c'è qualcosa Alturi aspetta Guarda Vedi lì L'abbè saltata E come ci andiamo L'hender per No io non c'è L'hender per Quante le cavolo Vedi So perché D'acqua Ma ma quel coso Lì non l'avevo visto Scusa Eh no Avevo visto manco io Aspetta che qua C'è un po' Più Ci sarà un porto Io lo so Dico c'è un altro Spawner di teste lunghe Ok finanza C'è una C'è la finanza Forse Dico C'è un altro Spawner qua Invece Lo spuaggiano C'è la testa La setta È un Spawner È più importante Cos'è No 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 c'è il cuore della foresta Il cuore della foresta Tu leggi il libro Io prendo gli semi Mangiando questa mela antica All'interno del castello Sarà svelato il mondo nascosto Ma sì Questo fa uso di ho piace Lo dico io Ho piace Cosa gli ho piace Nico Non sono No niente C'è un altro struttura C'è un altro struttura Qua c'è tantissimo Maron Maron ha preso fuoco Mi costa Non prendere in acqua Ti ricordo Eh ho visto Allora Cos'è stupendo Il fotovoltaico È questo Te lo spiego io Praticamente studia Il cambiamento È un asca Guardato È un rebus Tu devi fare così Aspetta Magari se c'è Tutti abbiamo Un'attivision tipo Ah dici Aspetta Il contrario Così Mi bacia di tutti In questo modo Tac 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 Visto Tre minuti Sono un genio Benissimo Va bene Sono un genio Cavolo Mi scusa Mi scusa Perché sei stupido Un astro Salvati sul piraccio Perché mi picchiato Non spieghi Ho visto Ah ti spiego È passato Davanti Chi Ma questo Cosa Cosa serve Cos'è Il cuore Della foresta C'è Scritto Che Dobbiamo Mangiare Quella Mela All'interno Del castello Ci svela Il mondo Nascosto È una C'era Che questa C'è Una Mela Ah sì Una Mela C'è Ma che Cos'è Il cuore Della foresta No Mangiando Questa Mela All'interno Del castello Era un Crafting Dammi tutto Non me lo ricordo Il verso Ho questo Ho questo Questo Poi questo No Questo Non c'era Hai detto Dammi tutto Così Dietro di te Testa Lunga Non hai preso La crafting La crafting C'è Lo schetolo Dico Picchiala Non ce la faccio Non hai preso La crafting Un attimo È morte È morta La crafting Che qui Tieni Grazie Ecco La crafting Voglio Lo spawner Dove lo spawner Non lo so Stai attento all'acqua Poi non brillarmi Fai un pillar Non lo so Ok Vedi che anche tu hai un piccone Eh c'è l'occhio Sì Sono Sono un bravo Ragazzo Aspetta Dove Incaftare la mela Dico Ho un kimono Qui c'è Qui c'è qualcosa di strano Aspetta Una cosa alla volta Dico Ho un kimono E devo Craftare una mela E qua c'è un albero Mi sembra E una testa Aia Dico mi sta picchiando C'è Con me Non è che fanno così tanto male Rompi lo spawner L'ho già rotto Aia Eh no Fanno male Dico Dico Un cuore Tre cuori Tre due cuori Io non sono messo bene Oh Due cuori davvero adesso Ciao Spawner Dico Mezzi erano adesso Su due cuori effettivi Quante sul lungo Queste teste Dico Perché messi tu Non sono spieghi Mi difendi per favore Da questi mostri Che ho due cuori Ragazzi Non picchiatelo Per favore Dov'è la crafting Dov'è lasciata su un albero No è qua la crafting Sono morte le streghe Con la testa lunga Non sono streghe Dai non dire così Nico Picchia quello Quello scheletro Per favore O è incredibile Craft una spada Devo picchiare tutti Io Craft un piccolo Devo piccolare tutto Io è assurdo Cioè sono praticamente Lo squat Ricordati con i copi Via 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 Mi ha brutto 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 Minizombi Mi difendi per favore Due Ma ho già fatto tutto io Non vedo niente Allora facciamo Stabilità La luce Era così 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 Poi così E così No contrario Così Ok ce l'ho Abbiamo Io posso Chiederti una cosa Sì Questo fiore Qua secondo te A cosa serve Non lo vedo benissimo È un sampling Non è un fioro Sbaglio Possiamo prendere Sto prendo Magari mi dà Altra luce Luce Ma ve lo puoi Per favore Il sampling Guardiano È mio allora Dobbiamo farlo crescere Il mio Il mio compito Dobbiamo farlo crescere Con il Cerco Al bomb Neal Non ci vuole niente Ci penso io Ok lasciamolo qua Dobbiamo cercare il cerco Al bomb Neal però Nel castello Nel castello Ok però Devo mangiare questa Triniti E poi all'interno del castello Nico Io tu picchi Io lo spacco No io il piccolo Di Nettuno Alla tu picchi Tu spacchi Fai certo Tutto te Nico Troppa gente Troppa gente Sì ma un cuore Vuoi un pane Più pane Più pane Più cibo decente Magari Vuoi una mela Non c'ho già una mela Mela di attività Si chiama E una pera Non ci sono peri Per il momento Ancora Una susina Cos'ha susina Cosa vuole quello Susina È un oggetto molto lungo Che si infila Nico Entra ovviamente nel castello Mai chiamato Ico I dico E tu Nico Solo che ho la faccio un po' rauca Sai È che non si sentono le n Quando parli Io parlo benissimo Ok Ma se dici non Dici Oh No Io dico non Non Oh Allora Siamo nel castello Però il castello è stranissimo Devo trovare È arcano Vieni Arcano segreto Arcano castello Dovete cercare il centro Non penso Ma il centro di recupero Quello per te Sì Mi sai sì Io parlo con Federica Tranquillo Appunto E lei è la mia psicologa Già vedi cose che non esistono No Sì tu che parli con i morti Tu parli con Federica esiste Tu parli con gli sdiffer Almeno esistono Ma non parlano Ma no Ho capito Tu parli con i morti direttamente Che manco esistono Esisteva e poi se l'ha andato Ok Eh va bene Allora Siccome puoi mangiarmi l'acqua Che ne dici Io non so dove tu sia sinceramente Sono qua Sono nel giardino del castello Qua Nico mi vedi Dietro No Qua Ah ecco di lì Aspetta Ecco Quasi qua Sei un pazzo Allora Qua mi sembra una zona abbastanza carina Per Per il collo Per la mela No Nico non si mangia la mela Non si Ok l'ho mangiata È un cerbiato E bambi E bambi arrabbiata È molto arrabbiata No dico Ci di là Fa malissimo Eh meno male che vola Non ha fatto nulla Attacca me Grazie Dov'è Perché vola anche la Ha saltato No ha saltato Ah è un cerbiato E lo fanno È tipico per loro Mi siamo a questo essere Nella realtà Un sui kun Non è un sui kun Menomale che tu fai volare le cose Se non potrebbe essere un problema enorme Questo E lei vola anche da sola Sì ma Allora Scusami ma perché ho fatto tutto io Ma ogni volta Quattro cuoce Solo con me questa Colpisci il bersaglio al cielo Sono usciti dei fiori dal cielo Ah Nicolo Ah la vola Falla volare I fiori fanno male Dico È far volare un secondo E la ritocco muore No ci do io È buio di nuovo Se è spenta Non ci sa Mi hai rubato Non hai fatto niente Non ho fatto niente Ho subito tutto il tempo Non vedo più niente adesso Quindi Perché in sto posto Vai bene la luce Paga la bolletta La prossima volta No abbiamo Il fiori della genesi Dico io non voglio più giocare a sto gioco E che ti segui Ah il tuo cibo Certo Grazie Che domande Gentilissimo Però c'è Non Basta Possiamo girare nel castello per favore Che secondo me qui ci sono le cose belle Andiamo va bene Da qualche parte ci sarà una catacomba Ahia Oh luce Perfetto C'è una chest Dove Chest via Charco Da quello che ci chiedeva Ah usciamo allora vieni Dobbiamo Sicuro che si è passata qua Certo ci sono le uscite in ogni posto Nelle catacombe Non è che al massimo troppo morto Sì no qua c'era un morto Ok Tu li dovresti vedere Partico Ecco qua guarda A posto Ma io non posso uscire Dove era il sapling Dove cavolo Sto sa più ok Eccolo lì Mi ricordo Il riguardo alle radici Eh esatto Eccolo qua Allora Dico se è pronto No ti ho perso Aspetta Vieni qua al sapling C'è uno scaletto Che mi sta rompendo un po' le scatole Ti osservo da qui va bene Perché da lì Dove sei Perché ho paura di te Di cose di paura Tranquillo Voglio su di te Sono tipo l'arciere Questa è la nostra Questa è la nostra Questa è la nostra vita Questa non è la nostra vita È un guardiano All'altro giro di nuovo io E poi dopo fai l'ultima hit Tu No perché li faccio malissimo Anch'io guarda Va bene Fai l'assoluto Asporto L'albero Ma io Potremmo Secondo me Tutti ce l'hanno con me Tutti i boss Ce l'hanno con me Mi spieghi Fa malissimo Nico Ti giro fa malissimo È più forte Devo Dimentare degli attimi Guarda quanto gli tolgo Fa malissimo Nico Tieni di conto Che se tu fossi Solutamente già morto Nico Cuore e mezzo Nico Per favore Aiutami Dico ti prego Dico per favore Sì Lo possiamo portare a casa Ti aiuto Non vedo niente Va bene Portiamo a casa Ok Ok Dove lo mettiamo Vicino a Federica Insieme a sdifferi Lo portiamo Lo mettiamo Bene Va bene Se me lo fai mettere Lì C'è un'acqua Con me Perché C'è un'acqua Con me Tranquillo Lo uccido io Tanto qua Ho capito come vanno Tutte le boss fight A posto è morto Bravo Nico Cos'è Ho il Tipo il Nucchio della foresta E i miei semi Non lo so Se tu sei Mico Io voglio Andarmene Dalla fata Sì Torniamo Dalla fata No no Me ne vado per sempre Basta C'è non mi interessa Non mi fare più niente Sto posto Ti lascio qua Tu cerca qua Cerca Quali tu semi Non mi interessa Me ne vado Voglio andarmene Per sempre Dove è la scala Via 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 Subito E Dico Aia Cosa Cosa Ma perché Aia Stai fermo I miei semi Varemo Vattili a prendere Ho detto Averso Fermo Sono fermo Se io non trovo Almeno un seme Non usciamo Da qua No Non puoi Ho detto Guarda che prendono Ossidiana I barrico vivo Dai ti prego Dico Fammi andare Io te lo giuro Che c'erano sempre Con me Mico Non ce la faccio Più Non è una bella Via Voglio andarmene Voglio andarmene Lasciami stare L'acqua Con tutto il tuo corpo Ma come vado Via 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 per sempre Via per sempre Aia Ho le enderpearl Se la devi smettermi Ora faccio il posto di blocco Quasi di finanza Possiamo andarci E vi siamo vicino all'uscita Non puoi uscire Dobbiamo trovare tutti i segreti Che poi c'è niente Ragazzi Nel prossimo episodio Scopriremo tutti i segreti Di questo posto strano Perché Dilla meglio Troveremo i semi E poi usci Troveremo i semini Di nico E poi ce ne andremo Sì Però che questo video vi sia piaciuto Un saluto Ciao a tutti